Sempre caro, mi fu quest'era un colore, mi fu quest'era un colore, che da tante poste dell'ultimo orizzonte, il solmone silenzio è profondissima quiete, io nel pensiero mi fingo, il col non si spaura, e io nel vento, con te stagioni, io nel presente io vivo, è suon di lei, così tra questa immensità, si nega il pensiero mio, mi dolce in questo nome. Marco, le scoprirai all'infinito.